Volevo sollevare alcune criticità, giusto per specificare bene nel caso in cui un cittadino abbia bisogno del suo medico, deve continuare a contattare il suo medico di medicina generale. Giuseppe Palmisano, segretario regionale della Federazione Italiana Medici di Famiglia, è critico sul numero unico 116-117 dell'ASL 3, utile, ma per problemi di salute i cittadini devono rivolgersi al proprio medico. Il rischio, secondo Palmisano, è che il servizio diventi una scorciatoia per chi non trova subito il dottore. Viceversa, sempre questo numero può dare risposte anche di tipo amministrativo o sociale. Faccio qualche esempio. Tante carte che arrivano sul tavolo del medico di famiglia potrebbero essere indirizzate prima, faccio un esempio, all'INPS, all'INAIL, ai CAF. Esempi concreti ne abbiamo, ad esempio una domanda di invalidità, una richiesta di rimborso per delle spese, dei pannoloni, ma che magari prima possono essere ben spiegate da un addetto del 116-117. La soluzione, in mancanza del proprio medico di famiglia, saranno le aggregazioni funzionali territoriali in partenza da gennaio, in grado di garantire la presenza costante di un medico di base con un primo triage e maggiore sinergia tra professionisti. Solo così si potrà alleggerire davvero il carico dei pronto soccorso. Nasceranno ufficialmente da gennaio del 2026 e un'aggregazione che vede in rete tutti i medici di famiglia di zone ben definite e soprattutto ogni medico potrà contare, ad esempio nell'accedere ai dati, alle cartelle degli assistiti.